Ciao a tutti e bentornati in un nuovo episodio della serie Uncharted 4, diciannovesimo capitolo Ed episodio, l'abisso di Eberi, guardiamo un po', siamo qui, in questa sorta diciamo di sotterraneo, con i terponi vanno a giro tranquillamente Eh, niente, guardiamo un po' come andrà avanti, addio, addio la tor- no, addio, cosa devo fare, picchietta, cosa devo fare, oh, capisco Ok, no, lo so, mi sono ritrovato nel pression di rifiortà perché non so cosa l'avevo fatto Ci manca anche la torcia, va di merda ora, no? Tanto a me dà un po' di brio Decisamente, eh, va, vai, un'altra volta, un'altra volta, va Sì, sì, ma solo Ok Oh, oh, aspetta Eh, una specie di trappola mortale No, cosa te lo fa a pensare Tanto mi è venuto un giocatore, tipo questa ossa di la mira Eh, punto, rischia, che ho Lavati Paure, eh, scimina Ah, io vorrei sapere da fare No, no, no Direi di no Direi di no Ma è botta Allora, alla vita vi scoppia Levati Ok C'è un'altra di sotto, per il caso No, è che fatta una bella botta Però ora, ci penso, basterebbe seguire solamente le osse Le impronte lì, no? Centuria E poi, sempre attenta al design Al momento la mia unica preoccupazione Che ha fatto una botta prima Madonna santa Io, cos'è? Elena, guarda Le tracce si fermano qui Deve essere guardato dopo il loro passaggio Quindi c'è da arrampiarci C'è da fare qualcosa Boh, mi dovesse due colonne Ehm Andiamo un po' Che non si vede nulla Oh, ok Semper andare lì Non solamente levarle Oh, ora sì Ora è meglio Cerchiamo un'altra strada Eh Qualche idea, qualcosa Donna santa Andiamo Accidente Alla miseria Non va più No, ora proprio non va più Nel senso Non è colpa mia A quanto pari Vai Tac Dai, dai, dai Vedi che luce Un'accendina Ah Savo andassi Tranquillo Solito c'è questa Losa strana E quando c'è Un fiammifro Un accendino Fa una luce Non lo so Pare l'enel Via Mi c'è addosso Sì, ve lo dico Dai, allora Ma ci si piglia per il culo Andiamo Di qua Ah, la mia testa Vai, Ale Una fiaccola Le dà una, grazie Che atmosfera romantica Ma è uno strano concetto Di romantica Decisamente Sì, non si può andare Serta, serta, sì Magari, non lo so Se c'è questa fiaccola Magari, non saltavamo Non poteva saltare Eh, secondo me c'è da Eh, infatti Allora, vai Se ti spingo Sì La fila fosse molto Ok Forza, dai Ok Vieni su Ok Vieni su Andiamo Vai Ok Grazie Ci siamo Vai Sì Attenzione Wow E questo cosa sarebbe? Le mani che mi derubano Ormai Avery Non tentava neanche Nascondere la sua follia E anche a me Andiamocene Addio Ehi, guarda Avery avanzavano Dalle gabbie Kebe Cosa? Si chiamavano Kebe Sicuro? Sì Odio quando fai la sapientona Siamo scemi Vai schizzoli Non c'è da fa' qui No, eeeh Ah, ok Capito, ora Due ore a capire Se lo volevo fare Siamo tornati indietro Bene Sì, più o meno Che cos'era? Eh Una trappola Ma va Non voleva proprio Nessun intruso Ma sottotitutto L'avrei mai detto Ok, sta attento Io, sei tu che ci sei salito sottato Ok Starò Merda Allora Che da morta Porco cazzo Queste parole Queste parole Ancora, sai Sì, sempre loro No Eh, mi sono rotto Allora Sono fatta Sì Beh Ora sappiamo cosa ha provocato le esplosioni di prima Nate Ho trovato una scuzzatura Ah, d'accordo Attentri Un po' scivoloso Sotto cielo Sotto cielo Boh, è schifo di Maggio l'acqua putri Dai c'è lì No, ancora Eh, no Qui c'è qui Qui moio Eh, no Qui l'ho preso del culo Forse O forse no Ma è andata bene Perché mi sono capitato 8000 insieme Non so se Avete notato Ancora Ma basta Ma basta Levati Non finiti Non è vero Sta roba Bene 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 Mi spiegato Non aver tappi per le orecchie Sto orrato Fatti Non pensiero Vai la sua strada Ave c'è il classico Se si rive inutile Nate Attento Sì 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 Nessuna traccia di sé Oddio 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 Condo Bello Quanta munizione è accidente a me che la piglia Non vediamo Non vediamo Non vediamo Ma c'è due Ma c'è due Ma c'è una stola di merda Che arma di merda Madonna santa Era moglie Era moglie Era moglie Era moglie Era moglie Cazzo Nonostante Io stai gioando A modalità Exploratore Quanto faccio Ma c'è due Vorrei gentilmente un'arma decente Perchè? Perchè ma mamma Via Via Siamo No Sono rimorto Maremma Cane Un po' Un po' Si sto qui L'umale gasso Ci può stare Un po' No Oh, lei Ok Ma ciao Sembra di sì Bene Via, si rimane lì, me l'hai capito La nostra vita la passeremo lì Se si gira intorno a Votio No, dai no Sì, no Elena, ma che cazzo dici Ah, un portone Sembra una chiave Sembra una chiave No, cosa hai scusa? Eh Si legge Vediamo, eh Di più per i suoi uomini Ma non ho mia moglie Siete, vieni Ve l'ho fatto vedere perché se magari qualcuno di voi Non so, dovessi assi curioso Allora, ci gira Oh Sul retro ci sono dei sicuri Addio Dai, cerchiamo la sedia No, ancora Ma anche basta Ma anche basta Quanta la miseria Dai per esplodere, eh Lui se c'è Questo tizio doveva essere paranoico Oddio, oddio, oddio Oddio, mamma mia Oddio, oddio, via, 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 via Ok Avete finito? Le ossa appese Erano più inquietanti Ah, dai, di va Ma, ti darei un 3 su 10 Io dico quattro Sì, quattro Ok Un'altra trappola mortale Certo, sono in pronta da seguire Vi vediamo Aspettate, no S'è bella Io se ce l'ha andata non ci obbierà niente Eh Tio aveva spiegato ai suoi uomini come superare le trappole Ah, vedrai se Avrei capito Dice, dove c'è il simbolo Avelo lì con una specie di teschio, no? Che dovrebbe essere da quello, ho capito Il simbolo Scusatemi se sbaglio Tipo di Everis C'è posta Però in alta a sinistra Vuoi dire che Diciamoci una bomba Insomma, per cosa Di mortale la trappola In basso a destra Invece per quell'altro È in alto a destra a sinistra Invece per quell'altro È in basso a destra a sinistra In alto a destra Speriamo di aver capito Ricordiamocelo Quindi Non sono già scordato Porca troia Quindi Allora C'è questo Ma però Dipende anche da come è girato Ai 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 Che casino Non lo sono già scordato Accidenti a me Quindi Qui Ta Ta Poi Di va No Li scoppia Li uguale È la nulla Vedete è nulla Sa che qui ci sta un po' Eh Poi di va Con questo test Io trovo la riorda di già Perché è girato Dipende anche da vedere il verso Quindi vuol dire che Bababababab Se è così Io potrei Posso andare A quella di va Vedete Vai Poi qui Qui è voto Eh la nave Non me la riordo Madonna santa No la nave La pina nel culo Quindi meno di no Eh Questo è fatto così Quindi È solo qui Quindi se io Sarto Oh sporca merda No ho sbagliato Ma non ho sbagliato io Solamente che non va affatto Sibili dai Allora Se hai detto Di bassi Di bassi Poi Lì Madonna No Allora qui si può Ho bailato io Arriba Ok Ok Viena inutile Andarci La nave Pare ce l'ha solo su Quindi Questi due Vanno bene Eh Poi Poi queste pare Che c'è solo Ebero qui Fin qui Tutto bene Se tocchiamo Il mirrold Madonna santa Il mirrold Il teschio Com'è Il teschio Ce l'ha solo lì In fondo a destra Quindi va bene così Quindi deve essere così Fa vedere Yes Andata bene Madonna Vale Vai Doviamo Gli va Ecco la nostra via d'uscita Mio Dio Questi sono i reschi degli uomini di Giù Sì Luce che cambia Oh sì Vai Infliggere pene esemplari ai propri nemici Mi amava ancora di più Far esplodere le lumi Già Cerchiamo di Muoverci con cautela La chiave Serratura Chiave Si scoppia Si mori Problema scia No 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 Ma Ho un buon presentimento Dato lui Sì Forse Andata Andata Bene Strano perché So se non c'è nemmo un po' di culo Strano Vai Almeno Siamo saltati in aria Merda Non è che avresti un coltello Vero? No Ma quel tizio ha una spada Ecco Aiutami a farlo dondolare Dai Ora ci arriva Vai Olè Lo piglia l'accidente Atteni Dai Ora ci arrivi poi Alla grande Ma va in culo Ma perché non ci arrivi Dai Dai Perca vacca Andiamo Vai Vedo se è fatto Proprio appello Ti è riprimuto No aspetta Ancora lì Oddio Ti stai di scopo vicino No aspetta No aspetta No aspetta No aspetta No aspetta Andiamo via via Grazie, Capitano Avery. Come ai vecchi tempi, eh? Elena? Elena? Ehi! Ehi! Elena, andiamo! Elena! Elena! Il mio eroe... Dimmi che non l'hai fatta. No, non è divertente. Tu ne hai combinato di molto peggio. Oddio, mi hai fatto venire un cazzo di infarto. Fammi sentire. A me sembra in forma. Lo sai che... Questo pareggia qualsiasi cosa io abbia combinato in passato. Sì, proprio tutto. No, no, neanche nessuno. Guarda, il fango ovunque. Ora fanno sesso. Così. Hai detto che hai uno strano concetto di romanticismo. Sì. Qualcuno me l'aveva già fatto notare. Io non vi vorrei dare noia, eh? Però ci sarebbe andavanti. Un bel discorso. Un bel discorso. Quello deve essere sempre. Forza. Allora. Come avete visto, è finito. Cioè, è finito. Inizio il nuovo capitolo. Quindi, di conseguenza, finisce l'episodio. Sono così veloce per il semplice fatto che sono curioso di sapere come va avanti la storia. E fra l'altro credo che siamo nei capitoli finali. Quindi sono veloce perché voglio giocare, ecco. Quindi niente. Detto questo, vi saluto. E ci vediamo al prossimo episodio. Sempre se... Via. Ciao a tutti. Ciao a tutti.